Vieni a toccare! Sì, non faccio! Sì, non faccio! Vieni! Tocchè, non faccio! Non è falto! Vieni a toccare, vieni! Vieni a toccare, viejo! Non crearei, non ci sono la capire La capire è ora che si sono l'interno No, non so, non... Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Rufo! Rufo, tu trogre haulsioni il 5? I si! Vieni, vieni, vieni! Vieni! Alfonso, passa la pelota Bauti! Bauti! Bauti, pegare vos! Alfonso, pegare a Bauti! Bauti, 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 pegare a Bauti! Grazie a tutti. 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 . . . , a tutti. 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 , a tutti.